Bene ragazzi sono BenWolfers e siamo tornati su Rocket League direttamente in partita ragazzi E mamma mia mi sta tolto un calcione bruttissimo Qua dovrebbe prenderla lui e qua l'altro Mazza che bella parata Non era facilissima come poteva sembrare No! No! Perché? Uh meno male La sagra del disce stiamo facendo qua Qui fermiamoci in porta va che non mi piace affatto Quello lì che sta volando strano Allora questa potrebbe essere buona come rimbalzo E io però ho colpita male e quindi non è più buona Semplice Ah lo sapevo che arrivava Che ha fatto quello? Ha fatto la riverenza alla palla ha fatto Ci riprova Quello l'appara sicuro Ah peccato per quanto Sto facendo dei prevedi bellissimi qui Bellissimi Piglia un amico No! Cosa abbiamo fatto? Perché? Perché? Abbiamo fatto tre cazzate Prolungamento Liscio Ma dai Ma guardano Ma non lo so C'abbiamo anche il tizetto che ci parla contro Eh ci fanno tirare così? A quanto pare Aia Presumo sia stato Il nostro compagno Sì Mettiamo una bella palla in mezzo Come piace a noi Palo Perché il palo? Perché? E questo gli mette sempre Delle pallette buone Nuovo di rimbalzo Ci riproviamo E Ah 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 E' entrata signori E via E via Qui sono stati i centravanti Cattivi proprio eh C'è stato un bel liscio Secondo liscio Ci piace Ci piace un sacco E via di uno a uno Dai ragazzi Dai Questi che fanno Niente Eh Fatevelo da solo In un altro po' Via da qua Ci riprovo No No perché? Eh Ma dai Ero convinto La colpisse Uh che palletta Che ho buttato in mezzo Vai compagno Però vai Dai che è buono questo Tic Vediamolo Eh All'angolino Signori Si è in forma qua eh Signori Si è in forma Qui in alto Prevade Sono andato esattamente Dove sarebbe arrivata la palla E come la pari Questa Ah bello Spettacolo Ah La mia antenna Mi fa morire L'uomino col palo in culo Me l'ha segnalata Andrea Il mio grande amico Che saluta Uh Uh Se questi la sbagliano E la sbagliano Signori La si appoggi in rete Ragazzi Boh Non lo so Subito all'antidoping Dopo la partita eh Subito all'antidoping Anche perché di solito Questi gol Non li faccio Lo saprete benissimo Meglio così Meglio così Ci piace Ci gusta La situazione È abbastanza buona Quello ci lascia Gentilmente la palla Ma noi Non possiamo Far granché Sono completamente Senza turbo Quindi Inutile Eh Quello la tira La tira si Ma come l'ho copita male Ah Doppio liscio Non vedo Dove ho questa palla E non mi piace Eh No Che bel prolungamento Che bel liscio Ci proviamo Se entrava anche questo Mi cacciavo la carrozzeria E correvo nudo In giro per il campo No Com'è possibile Come Era convinto Più di far questo gol Che non di fare Tutti quanti gli altri Messi insieme Probabilmente Siamo tutti qui E non va bene Ragazzi E non va bene Affatto Questo ci tira così Noi la ributtiamo In mezzo Tanto loro Non c'erano Ah Speravo di prendere Contro Contro palla Quel portiere Ma niente da fare Lisciano tutti Sì che lisciano tutti Riproviamoci Questo ultimo Va direttamente Contro di loro Niente da fare La prendete Non la prendete Devo fare tutto io In questa partita Tranne questo Questo è brutto Non ho visto uno qua Che non mi piaceva affatto Oh scusa Ok Dai che è un bel passaggio Questo Oh No Peccato Ero riuscito anche A andargli contro La ributti in mezzo Vediamo se abbiamo Un compagno Che ci aiuta Niente da fare Siamo completamente Solo in questa partita No Paolo Eh ma quello segna Quello non segna Quello non segna E' fantastica Questa cosa Aia Questo ci ha Uccellato di brutto Andiamoci a prendere Il turbo E confidiamo Nei compagni Aia Provato anche a saltare Per togliermi Alle balle Ma non ci sono riuscito Uh peccato Stavo per entrare Di sfondamento No L'ho toccata Eh Eh che è Uh bravissimo Bravissimo Ha toccato una palla Fantastica Non vi incasinate Fra di voi Però Dai in mezzo Guarda che palletta Va bene così Va bene così Con una fantastica Tripoletta E con un omino Da pallo in culo Chiudiamo questa Trasmissione Ragazzi Spero che vi sia piaciuto Questo video Se così è Lasciate un like Commentate Condividete Ma soprattutto Iscrivetevi Per vedere Video nuovi Ogni giorno Grazie E alla prossima Ciao